dura, si comincia a tassare le transazioni finanziarie, si comincia a impedire alle banche di fare quello che vuole, si faccia finalmente anche in Italia una tassazione del patrimonio, dei grandi patrimoni, si vadano a prendere i soldi dove sono per poter fare che cosa? Un piano straordinario di investimenti, perché il lavoro lo si costruisce se si fanno investimenti, se si cambia modello di sviluppo. Avete sentito? Siamo il paese che rischia di non avere più aziende che costruiscono autobus. Finmeccanica, le aziende migliori che lavorano nel civile, per i treni, per le energie rinnovabili, per il segnalamento, le vuole svendere al miglior offerente. E invece c'è l'intelligenza, c'è la capacità, i nostri lavoratori, voi siete persone che avete dimostrato di sapere fare auto, camion, moto e siamo anche pronti a fare prodotti che inquinino meno, siamo pronti a utilizzare la nostra intelligenza anche per cambiare il modo di lavorare e di produrre. Vogliamo però una politica delle regioni, dei governi che siano all'altezza della situazione, che accettino questa sfida, che si riapra una discussione seria in questo Paese, che rimetta al centro il lavoro. È il lavoro che produce la ricchezza, la finanza non fa altro che distruggere la ricchezza che chi lavoro produce. Questo è il cambiamento da fare, altro che interessi forti. C'è un interesse da rimettere al centro ed è l'interesse del lavoro come interesse generale di questo Paese. E vorrei anche dire due cose ultime per non tenerla troppo lunga. Noi siamo qui oggi anche per dire che non solo non siamo d'accordo sulla modifica dell'articolo 18 e sulla politica che non riduce la precarietà e che non estende gli ammortizzatori sociali a tutti, ma noi non ci ha convinto neanche la riforma che è stata fatta sulle pensioni. Allungare l'età pensionabile è contro il lavoro giovanile. Dire che i lavori sono tutti uguali è un'ingiustizia, perché lavorare di notte, non solo in fabbrica, ma lavorare di notte sui treni, lavorare di notte negli ospedali, assistere i malati, assistere i bambini è un lavoro faticoso che va riconosciuto, e andare in pensione prima se fai un lavoro così non è un privilegio, è un diritto che va garantito in questo Paese, è un diritto di civiltà. Ma vorrei anche dire un'altra cosa e concludo. In questi giorni, e lo dico davvero perché lo sento, trovo un modo anche di discutere che non è accettabile. Io non ho mai accettato né che si creano i capri espiatori, né tantomeno che si personalizzi la discussione. È un errore per spostare le attenzioni. E vorrei dirlo da qui. Questa discussione sui numeri a me sinceramente mi fa ridere. Anzi, direi che è venuto il momento di smetterla di dare i numeri. E il problema non è quanti sono, il problema è c'è o non c'è il diritto di quei lavoratori. Gli accordi sindacali che abbiamo fatto, e li abbiamo fatti al Ministero dello Sviluppo Economico, al Ministero del Lavoro, li abbiamo fatti non frodando le leggi. Noi non abbiamo mai utilizzato né il falso in bilancio né abbiamo mai chiesto leggi per non rispettare le leggi. E allora il problema, e lo dico nel rispetto, a me non piace quando si dice che la colpa è di uno o dell'altro, non giriamoci attorno. Qui c'è una responsabilità collettiva che tutti si debbono prendere. Se non fosse altro anche per i significativi stipendi che tanti di questi prendono. Allora per noi il problema non è cambiare uno o cambiare l'altro. Per noi il problema è che il governo e il Parlamento facciano il loro mestiere, intervengano e modifichino queste cose. E lo dico così, visto che oggi noi siamo a Roma, siamo davanti ai palazzi, vogliamo andare dopo anche davanti al Parlamento, allora chiediamo anche un'altra cosa. Non l'ho detta con nessuno e mi assumo la responsabilità. Noi non vogliamo solo stare fuori dal palazzo, perché abbiamo l'impressione che tanti stanno discutendo di noi senza sapere di quello che stanno discutendo. La verità qual è però? Che io molti di quella gente. Vieni qua Antonio, vieni qua in mezzo. Vieni qua! A sinistra qua. Se non siamo d'accordo su questo